Ma fa freddo è in motorino? Andiamo piano Ma è quello il tuo motorino? Grazie Marco È questo? No, è quello lì Ok Siamo andati in motorino? Devi metterti questo in testa però Cos'è? Ma no No bro, sì Perché cosa metti? Il casco che mette Ah, è vero No Sì, no, però ma Bro, why not? Go there Bro, what do you like for a lunch? Tomorrow I will cook for you I'm chef Like high school chef It's a gag La figa Il cibo mesicano e la figa La figa, bravi, bravi He's famous porn star in Italy Porn actor, like El Nino Poglia Vedete che devo mettere anch'io il preservativo in testa Ma però ma sembrano quelli della mensa del liceo, non lo so Ma cosa mi dici? Beh così è perfetto per andare a scopare Ma bro, se mi donano 200 euro, 300 euro esco in Moscova così eh Sì Anche te eh Vabbè se poi me ne dai 150 a me va bene Ci vediamo a un banco Ma facciamo la serata con la cuffia in testa Mi tiri fuori il casco Sembrava una coppia di gay Grazie Franz Ma beh pensi solo a quello Sembra retaro Mi sembra Cioè io mi sento un cuoco Mi sento Ti senti un cuoco? Sì Voi che vado a vedere occhio o piano? Piano bro, io ho paura Vabbè ma non si scherza No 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 Non si scherza in macchina e in motorino Dovunque hai il resto sì Quando si tratta di macchina e motorino si fai serie Vai bro sali Dio porco Vai Fai la manovra prima no Sali bro Per dove devo Madonna l'autostazzo dentro il tuo Vai Veduto Dai Vedo andare bro Bro ma sai guidarlo o no? Come no? Perché l'avrò preso due volte in tutta la mia vita Ma bro ma chiamo io un taxi No Dì dove devo andare Destra Ma chiamo io un taxi Ma che fai? Bella un' suono Ma bro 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 vai piano Qua dove vado Ma che cazzo Sì vai dritto Ma stai su a destra Ma non siamo a Napoli Max Ma dai vai Vai a destra Vai a destra C'è non a destra Vai dritto Aspetta questo secchietto Tutto storto Non vedo se c'è c***a dietro No bro hai rotto il freno Come hai rotto? Hai rotto il freno? Sì dai Mollalo No no Bro hai rotto il freno Non è il freno dai Eh si vede che qualcuno l'ha buttato per terra Vedi che sono scendo tutti scidi Grazie Oh mi sei proprio un bravo ragazzo Bro Bro Non ti cade la maniglia No bro vai piano Sì sì ma tu vai piano bro Non suonare il clacson Non stai pensano che siamo ubriachi Chiavano la polizia Occhio alla maniglia bro Sì tenendo le mani sul manubrio Mani sul manubrio bro Non frena con questo Fatti vai a te Vai Questi c'è Ok Ma come freni bro Dai Dai bro Max Quattro diaz Bro dai che segniamo due coglioni Bro c'è una con le quattro freste Sì sì occhio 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 che c'è una moto dietro Piano piano Ok siamo arrivati Come siamo arrivati Sì sì No Sì sì Ce la facciamo a piedi bro No no dimmi dove andare bro Qua qua No in Moscovo dove mangiavi Vai detto vai di qua Oh Bro Sei tranquillo dimmi dove dove andare Dritto È rosso è bro Ok Occhio occhio Oh oh ci passiamo vicinissimo Occhio alle buche Basta Max Basta Basta stop Qua dritto dritto Non frena molto però Porco diaz Ma puoi smettere di fare il clown o no? Sì È inutile che Che fai il clacson ovunque Perché stai accusando le persone che non siamo molto bravi alla vita No è rosso No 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 ma dai che mi banno Sì sì No ma non è un canale Twitch Sì ma non Non mi posi assiduamente Vai bro Ma perché se vai col rosso ti basta Sì sì È una regola Grazie a Dio Basta Ciao bro Basta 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 Max dai che non voglio fare la liscia stranale Vai piano qua che c'ho il culpone Basta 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 Ok qua E poi ce la facciamo a piedi dai Vai qua a destra dai Sì vai Continua dritto Aspetta vai piano Vai sinistra sinistra Arrivano macchine? Sinistra no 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 vai Di sinistra Eh ma qua è solo corsia da Arrivati Arriva il tram guarda No no vai vai Bravo Occhio Gli tira il culo a bianco Madonna guarda guarda come ci prende Ci prende Sì Vai a destra però Andiamo a rimarchiare le fighe con il scooter rotto Oddio Mi conosci? No no non lo conosco Che sbocco Occhio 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 Destra qua Dai bro ma non ti sbilanciare che perdiamo l'assetto Mi sbilancio hai rotto questo guarda Ehi bro Oh Occhio occhio all'assetto bro Mantieni l'assetto Mi faccio a coltella Mi faccio a coltella bro Fermiamoci qua Qua è il posto dove di solito ci sono i fighevi Vuoi fare Vuoi provare a rimarchiare? Qua dove vado? Sinistra Ok guarda Guarda se riesci No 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 Non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Non puoi E allora indietro Scusate ragazzi si può andare in questa via con la moto? Eh bella domanda Ma secondo me No Allora l'unico problema potrebbe essere se ti becchi la polizia di là Eh te l'ho detto bro Allora facciamo il giro così Sì vi può vieni Dai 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 grazie bro Andiamo a spazzare Ciao bro Ragazzi volete fare un giro? Questo è vero che colling Ma Niente Niente Destra Destra eh Vai che colling Con il claxon Andiamo Andiamo Oh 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 Farcheggiamo Siamo arrivati Dimi dove devo andare qua E qua devi andare Eh facciamo prima a piedi bro Dimi dove devo andare Ah A destra dai A destra A destra Sì sì A destra Max Bro io non vedo un cazzo Qua sinistra E poi siamo salvi Qua sinistra bro Oh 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 Ma no Ma no Ahia Sinistra Puoi anche andare dritto Puoi anche superarle queste due cart Qua sinistra no è rosso Ah a destra E' rosso E' rosso E' rosso E' verde per dirle sono fidanzato ma Max è sobrio ragazzi non beve cioè è astenio non sobrio ora è la sfida però prima in galleria ti hanno tutti suonato oh hai sbagliato target hai sbagliato target eh sì puntavamo alle figlie alla fine si gira al soli massimo sì ma ma che vai ma che ma bro ma come guidi bro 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 no Max ma neanche un ubriaco guida così ovvici dove sono i tiktoker? andiamo dritto pensiamo a salvare la vita sul motorino prima e poi pensiamo al resto no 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 vai no no vai dritto non ongulare non vasculare no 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 Max Max no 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 Max no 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 Max siamo arrivati siamo arrivati metto dietro il Porsche vai vai pensa se lo inculiamo eh no ma questo fa loro rimuovere da mettere il parcheggio nostro eh ma ci hanno rubato il posto sui grazie Alex un sorpasso da straccio di licenza cos'è quella cosa sotto il naso smifo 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 sksksksksk serve la polizia bro chiamate i carabinieri carabinieri la legge della strada grazie giù pure in contromano rimuoviamo il Porsche c'è qualcuno che può rimuovere il Porsche ma ce le teniamo queste? se io lo dono ora 30 euro sì perché quella devi smoggiare con me sei sicuro? ma non mi metterla dentro no ma non sono appoggiata cosa fai? fai le foto al tuo bolide? questo è il motorino di Max guardate gli specchietti no l'altro l'altro qualcuno l'ha rotto non è un motorino molto sicuro la gente li tratta male il penno è rotto fai tu quando è la seconda volta? quanto hai pagato? 30 euro? cosa fai? cerchi di scassinarlo bro? sto cercando di chiudere non è uguale per�� non è quanto sei lo Grazie a tutti.